I love everybody! Sono solo il gender! Io sono la madre dei cretini! Wuh! Non mi fido! Richiano compasso! Lasciatemi stare perché adesso quanto è verocciotto io salto fuori dall'astucio! Che mi succede? Questa camisetta di Greta mi scraffia! Di essere affetto dalla sindrome della frosciaggine! Molta della danza a sangue!